Gli aggiornamenti di calciomercato per l'Inter in queste ultime ore sono incentrati principalmente sul portiere con Josep Martinez che si avvicina sempre più, però l'Inter continua a lavorare sotto traccia anche per completare gli altri reparti e in particolare sappiamo bene che in attacco, nonostante l'arrivo di Taremi, l'Inter vorrebbe fare ancora qualcosina, vorrebbe portare a casa almeno un altro giocatore, con anche peraltro la questione della famosa quinta punta che rimane un po' lì. Se ne è parlato a lungo nelle scorse settimane, sembrano esserci quasi due opinioni diverse internamente all'Inter, una più lato Simone Inzaghi, l'altra più lato dirigenza. Non è ancora stato risolto tutto, ma anche quella è una questione da risolvere. Sicuramente però sappiamo che l'Inter segue con grande attenzione Albert Gudmundsson del Genoa e che, tolto Correa, che diciamo che diamo per scontato che andrà via, anche se scontato non è, però diamo per scontato che l'Inter se ne voglia liberare, questo sì, c'è anche la figura di Marko Arnautovic che ad oggi rimane un po' nel limbo e anche qui ci sono, secondo me, due possibili chiavi di lettura e all'interno di questo contenuto voglio proporvi lo schema, diciamo, che abbiamo già affrontato qualche giorno fa quando vi abbiamo proposto quel contenuto su Valentin Carboni. Quindi analizzare i motivi per i quali potrebbe essere più sensato tenere, in questo caso, Marko Arnautovic e quelli invece per cui potrebbe essere più sensato cederlo. So perfettamente che rispetto al caso di Carboni credo che qui ci sarà una polarizzazione maggiore più sul lato della cessione e vi posso dire che in effetti anche i motivi per il sì e per il no sono più numerosi e più importanti sul lato della cessione, però ho letto anche alcuni tifosi che in realtà dicevano che non sarebbe da cestinare così senza pensarci Arnautovic perché qualcosa comunque può ancora dare. E allora in questo contenuto, ben ritrovate e ben ritrovati amiche e amici passioni interisti, vediamo insieme perché tenere Marko Arnautovic e perché non tenerlo. Vi chiedo prima di partire, come sempre, di fare un clic sul tasto iscriviti e cominciamo dai motivi per il sì, quindi perché tenere Marko Arnautovic. Il primo motivo è un motivo legato alla dinamica di gruppo. Arnautovic, anche da Simone Inzaghi, ma non solo, tanti giocatori che hanno avuto modo di parlare di lui nelle scorse settimane hanno sempre descritto Arnautovic come un uomo spogliatoio, un ragazzo che all'interno del gruppo lavora, è abbastanza umile, non crea mai problemi di questa natura e sappiamo che quest'anno, nella stagione appena conclusa, l'Inter ha puntato molto sulla forza del gruppo e tra l'altro in un pacchetto offensivo che l'anno prossimo vedrà aggiungersi Taremi, che è un giocatore di spessore internazionale che immagino avrà anche delle pretese, tra virgolette, di giocare superiori rispetto a quelle che potrebbero aver avuto questa stagione Sanchez e Arnautovic, avere una riserva, un'altra riserva che accetta di esserlo in qualche modo e che non preme più di tanto per avere minuti e per giocare, per quello che riguarda la dinamica di gruppo, la serenità dello spogliatoio, potrebbe essere un qualcosa di positivo. Se poi la squadra e l'allenatore vedono il giocatore come un elemento positivo all'interno del gruppo, beh, questo sicuramente è un valore da segnalare. A livello di caratteristiche tecniche, sembra strano dirlo, però in questo momento, tenuto conto anche di Taremi, Arnautovic rimane ancora forse l'unico giocatore del pacchetto offensivo dell'Inter che offre determinate caratteristiche. Taremi ha aggiunto sicuramente con il suo arrivo un po' di forza fisica e anche certi movimenti da prima punta, però Taremi è un attaccante un po' atipico. Io più volte ho detto che per caratteristiche, per tipologia, mi ricorda un po' Dzeko, cioè fa quel tipo di lavoro lì molto spesso, quindi è un giocatore che ama svariare, uscire dall'area di rigore, pascolare un po' per tutto il fronte offensivo. Quindi Arnautovic tuttora rimane l'unico giocatore che nelle partite in cui può servirti un riferimento offensivo, anche se vogliamo un po' più stabile, un po' più statico meglio, e magari portato a stare in area di rigore, ad oggi Arnautovic è l'unico che avrebbe questa caratteristica. E poi i valori, diciamo, i motivi per cui tenerlo sono già abbastanza esauriti così, potremmo aggiungerci il solito discorso che conosce bene l'Inter, conosce bene la Serie A, quindi a livello di ambientamento rispetto magari a un altro profilo che potrebbe arrivare dall'estero, non ci sarebbe questo tipo di problema. Io credo che però questo sia un discorso che è da tenere in considerazione, ma poi l'importanza sia abbastanza relativa.
Perché invece non tenere Marko Arnautovic? E qui purtroppo sono tante le cose da dire. Il primo motivo secondo me riguarda, ancor prima dei costi, a cui arriveremo tra poco, l'incognita fisica che si integra con il discorso legato all'età. All'inizio della prossima stagione Arnautovic avrà 35 anni e mezzo. E quest'anno ha avuto 2 problemi muscolari molto lunghi che lo han tenuto fuori, leggevo il dato ufficiale su Transfermarkt, 69 giorni totali per 17 partite complessive saltate. Il primo problema, vi ricorderete, lo ha accusato verso fine settembre ed è rientrato nella prima metà di novembre, e poi ha avuto un problema muscolare ad inizio marzo che lo ha tenuto fuori per tutto il mese e lo ha fatto rientrare nei primi giorni di aprile. Anche al Bologna, negli ultimi anni di carriera, prima di arrivare all'Inter, aveva avuto diversi problemi, lì però erano più di natura traumatica, quindi si poteva avere, diciamo, la speranza che magari fosse più anche sfortuna, più che questione di altro tipo. All'Inter invece ha avuto 2 problemi muscolari, e il primo soprattutto mi ricordo abbastanza importante. Il secondo motivo, che però in qualche modo si integra a questo, costa tanto. Questo forse avrei dovuto considerarlo al primo posto, però ho voluto metterlo come secondo, ma è comunque un motivo molto importante. Per essere una riserva, ora sull'ingaggio ho recuperato anche le varie notizie che erano circolate quando l'Inter lo aveva ufficializzato. Non ho capito in realtà perfettamente quale sia l'ingaggio di Arnautovic, perché alcune fonti, la Gazzetta dello Sport in particolare, mi ricordo, parlava addirittura di più di 3 milioni e mezzo netti a stagione. A me onestamente sembra tanto. Io sono più portato a pensare che l'ingaggio sia più orientato verso i 2,5, come invece dicevano altre fonti. In ogni caso, tra i 2,5 e i 3, diciamo così, non è poco, è un ingaggio notevole, e lo sarebbe ancor di più se dovesse fare la quinta punta, perché poi c'è un ulteriore, una possibile terza via, diciamo così, che potrebbe vedere Arnautovic fare la quinta punta nel caso in cui la quarta punta, prendiamo il nome di Gudmundsson per esempio, dovesse essere raggiunto tramite altre cessioni su tutta quella del buon Valentin Carboni che citavo prima. Allora a quel punto come si suol dire, i soldi, tra virgolette, lo spazio che potresti occupare con Gudmundsson, avresti lì ancora anche Arnautovic, potresti valutare di tenerlo come quinta punta. Però a questi costi, secondo me, siamo veramente su livelli importanti, tenuto conto che c'è ancora anche un residuo a bilancio di ammortamento tra i 4 e i 5 milioni di euro. E anche qui, per essere una quinta punta, sarebbe veramente un costo notevole, tenuto conto che gli altri profili che oggi si valutano per il ruolo di quinta punta sono ragazzi giovani, ragazzi del vivaio, si è parlato di o ragazzi che hanno fatto parte del vivaio, si è parlato di Bonazzoli, qualcuno ha ritirato fuori Pinamonti, non c'è paragone dal punto di vista dei costi fra questi profili. E tra l'altro, mi collego a un altro punto che avrei detto dopo, però abbiamo citato la quinta punta, se dovesse restare come quinta punta è molto probabile che a quel punto sarebbe escluso dalla lista Champions, perché a differenza di altri profili, come quelli che vi ho citato un attimo fa, che potrebbero essere inseriti nella lista relativa ai giocatori che hanno fatto parte del vivaio, Arnautovic non sarebbe uno di loro, e quindi dovresti anche considerare l'ipotesi che resti fuori dalla lista Champions ed eventualmente accetti di fare solo il campionato. Io su questo vi dico, apro una breve parentesi, non credo sarebbe un problemone, dal punto di vista, intendo, della disponibilità del giocatore, perché io sono convinto che Arnautovic sia consapevole della brutta stagione che ha fatto e di essere quindi, passatemi il termine, un po' a debito nei confronti di quello che può dare all'Inter. Quindi secondo me confermarlo in una squadra che parte comunque per vincere dei trofei, anche non dovesse giocare la Champions, non credo che sarebbe un grosso problema. Ripeto, dal punto di vista del rapporto con il giocatore. Per quanto riguarda invece la questione dei costi che abbiamo detto prima, è tutto un altro discorso. E poi un altro punto importante, arrivo anche qui a chiudere, la forza mentale. Arnautovic è sempre stato descritto come un ragazzo sì umile, però anche
con la giusta esuberanza, no? Con la giusta faccia tosta, non so bene come dire. Però quest'anno penso lo si sia notato in maniera chiara, penso saremo d'accordo tutti, è apparso molto spesso in difficoltà dal punto di vista mentale. Io ricordo diverse partite in cui ha sbagliato 1, 2, 3 gol e lo vedevi in faccia che ci stava proprio male. Addirittura ricordo partite in cui, quando poi ha fatto gol, non ha esultato, probabilmente perché ancora ripensava alle occasioni fallite in precedenza. Ecco, questo da un lato può essere visto come un segnale del fatto che lui ci tenga. Dall'altra parte però la forza mentale è un elemento che quando giochi in club come l'Inter è importante, è decisivo. Lo stesso Correa ha avuto problemi soprattutto da quel punto di vista, almeno secondo me. Non è un giocatore scarso Correa, ma all'Inter mentalmente non c'è mai stato. E questo ne ha compromesso poi anche i valori tecnici. Quindi ha dimostrato quest'anno purtroppo di sentire la pressione di una stagione non andata bene in un club che richiede determinati risultati, determinati standard come l'Inter. L'anno prossimo dovesse rimanere, sia se rimanesse come quinta ma anche se rimanesse come quarta, visto che avrebbe Taremi al suo fianco, molto probabilmente avrebbe ancor meno minuti a disposizione in campo e quindi ancor meno minuti per dimostrare quello che vale. E allora questa caratteristica, con il rischio che magari possa rifarsi male perché ha già avuto problemi e avrebbe un anno in più, con tutti i costi che comporta, rischiano di generare un mix perfetto per un'altra stagione, se non fallimentare, quantomeno molto deludente. E quindi io con questo concludo questa breve panoramica. Penso avrete capito da che parte sto, se così vogliamo dire, tra virgolette. Mi dispiace perché nei confronti di Arnautovic, per chi ci ha seguito quest'anno durante le cronache, ho sempre avuto una forma di, non so come dire, di affetto, cioè ho sempre sperato che potesse far bene, non ovviamente per l'Inter chiaramente, ma anche per lui, perché umanamente mi sentivo un po' di empatizzare vedendolo come soffriva nei momenti di difficoltà. Però se guardiamo la situazione con oggettività, pensare di confermarlo è difficile. È chiaro che è difficile anche piazzarlo, è difficile trovare qualcuno che eventualmente sia disposto ad acquistarlo, e questo è tutto un altro discorso che eventualmente approfondiremo in seguito. Però tra i motivi perché tenerlo e perché cederlo, credo di avervi detto tutto. E adesso vi aspetto nei commenti. Fatemi sapere cosa ne pensate. So già quali che saranno la maggior parte dei commenti, però sono curioso di leggerli, quindi scrivetemi qui sotto. Se poi volete continuare ad approfondire, a parlare di questi temi, c'è anche il club di Passione Inter, www.passioneinter.club, ve lo ricordiamo sempre, per sostenere il nostro progetto e soprattutto entrare a far parte della nostra grande community. E infine, come sempre, per chi mi segue in podcast lo trova in descrizione, se invece mi segui su YouTube ti lascio un altro approfondimento da recuperare cliccando qui.